quando diciamo, presuppone una priorizzazione prevedibile della vita quotidiana, basata sostanzialmente sull'attività lavorativa che si svolge fuori dallo spazio domestico. E dunque con riferimento a una realtà sociale ed economica questo è scomparsa, se si pensa diciamo, alla figura dell'operaio che torna a casa soltanto per mangiare il dormire, o che comunque costituisce soltanto una delle innumerevoli componenti di una struttura sociale molto più complessa. D'altronde diciamo che alla base della ricerca sull'assistenza minimo si può riconoscere una logica classista che era quella di individuare lo spazio minimo vitale che consentisse alle classi subalterne di continuare a vivere. Tuttavia questa logica della cultura concettuale soprattutto è alla base del mercato mondiale, che come sappiamo è uno stato in qualche modo sovrannaturale, quindi sul dato dimensionale che difficilmente diciamo, può esprimere totalmente tutta una serie di esigenze che ormai ruotano attorno allo spazio lavorativo e che difficilmente possono fare riferimento a classi sociali ben definite corrispondenti a stili predefiniti, quindi diciamo a un concetto di giornalismo. Cosa serve dunque all'abitante contemporaneo? Diciamo, volendo individuare alcune caratteristiche spaziali. Innanzitutto lo spazio che sappia accogliere, ospitare tutta una serie di attività che sempre più riguardano lo spazio domestico, attività di tipo pubblico sociale che avevamo in precedenza, ma soprattutto attività di tipo lavorativo, che in qualche modo sconvolgono, rivoluzionano l'approccio tradizionale al progetto. In secondo luogo, uno spazio che sappia diciamo, accogliere la dimensione individuale che ogni abitante della casa in qualche modo dedica anche nel mondo familiare si richiede sempre più uno spazio autonomo. Quindi quella concentrazione di attività che si diceva prima si dovrebbe moltiplicare per ogni abitante, ogni componente del mondo familiare, se si fa riferimento a una cultura, comunque ogni abitante della casa. E infine diciamo uno spazio che possa essere investito di identità personale, quindi diciamo rispondendo all'esigenza di personalizzazione che una società sempre più individualista richiede. Dunque la cultura abitativa contemporanea va nella direzione di una flessibilità diciamo più che orientata all'ottimizzazione degli spazi, alla semplificazione e razionalizzazione delle funzioni, all'inclusione di funzioni diciamo che in qualche modo si svolgono e quindi l'uso molteplice degli spazi, più nella direzione dell'assistenza massima, come si diceva anche nel precedente. Dunque la casa ideale può essere definita uno spazio generico e neutrale, in qualche modo abbastanza ampio da sopportare la concentrazione di attività diverse. Paradossalmente, dopo quasi un secolo di ricerca e sperimentazione sullo spazio dell'alloggio, la casa contemporanea assomiglia di più a una casa tradizionale fatta di grandi ambienti generici, dove in tempo è possibile mangiare, dormire e lavorare. D'altronde l'incapacità della cultura progettuale che risponde ai cambiamenti delle esigenze ha determinato il successo di modelli alternativi rispetto a quelli proposti da architetti urbanisti. Negli ultimi decenni, ad esempio, quelli legati al modello di città diffusa, dove si possono trovare tipologie abitative che in qualche modo rispondono proprio al desiderio di libertà legato all'abbastanza di spazio, ma anche all'esigenza di personalizzazione e comunque di espressione di un'identità particolare per ogni comunità. Parallelamente la cultura progettuale ha comunque sviluppato delle ricerche interessanti che vanno proprio in questa direzione.